Eccoci qui, benvenuti a questa nuova puntata di Soundtrack City con Marco Testoni e Massimo Privitera. Ciao a tutti, benvenuti. Massimo Privitera, che è stato nostro inviato, ma non solo, perché era anche direttore artistico, al Mercurio d'Argento edizioni 2022. Questa è la nostra terza puntata. Abbiamo intervistato Michele Braga, poi Periclo Derna, adesso passiamo alla presenza finalmente femminile con Roberta D'Angelo. Roberta D'Angelo, con cui ho avuto modo di lavorare più volte, music editor, anche detta montatrice musica, insomma un ruolo sempre più importante nell'ambito delle produzioni musicali, e sono contento che l'ho intervistata perché così cominciamo, Massimo, a far conoscere anche le altre figure, perché la colonna sonora non la fa solo il compositore come uno pensa, ma ci sono tanti altri ruoli intorno, più o meno importanti e fondamentali. Music editor, ma anche, che ne so, music supervisor, per dirne un altro, così, uno a caso. Allora, invece, ci parli di Roberta D'Angelo, di che cosa è accaduto, perché è stata invitata a questo Mercurio d'Argento 2022. Allora, l'idea di invitare Roberta D'Angelo, questa music editor, di cui in Italia si possono contare questi ruoli sulla punta di una mano a malapena, perché è molto molto frequente come diciamo aspetto professionale all'estero, oltreoceano, ce ne sono tantissimi, ma in Italia veramente sulla punta di una mano. Lei è giovanissima, Roberta D'Angelo, music editor per l'appunto, invitata e voluta con molto mio grande piacere da Lorenzo Tomio. Quindi ho conosciuto questa giovanissima music editor per l'appunto, che ha realizzato questo workshop formativo sull'importanza e il ruolo del music editor nella musica da film, con esempi proprio e contributi multimediali, facendo vedere anche proprio testandolo dal vivo, il workflow sul quale lei lavora, le spotting session e la costruzione delle sessioni di musica per il final mix di una serie TV o di un film. Lei ha lavorato anche molto all'estero, soprattutto a Londra, in film e in serie di grandi nomi. Ha lavorato con Luca Guadagnino, ha lavorato con Ryuichi Sakamoto, il premio Oscar per Il Treno del Deserto, e con altri nomi di grande spicco. E devo dire che è stata interessantissima questo suo seminario con questa figura che conosciamo poco e che anche noi stessi di Soundtrack City abbiamo trattato in realtà quasi mai, quindi ma infatti questa è una buonissima occasione per capire questa figura che è da un lato tecnico, ma dall'altro poi ci occorre grandissima sensibilità musicale, perché poi è quella che decide le entrate e le uscite della musica, i fade in e i fade out, per dire, in termini tecnici, ma non solo, tanta altra cosa. Allora, quindi sono molto curioso, e spero anche voi, di ascoltare Roberta D'Angelo, terzo ospite del Mercurio d'Argento 2022. Benvenuti a questa nuova puntata di Soundtrack City, dal premio Mercurio d'Argento di Massa, quarta edizione, e io da direttore artistico ho il piacere di avere con me una degli ospiti dei nuovi seminari di quest'anno, che sono stati in tutto 4, con 4 ospiti diversi, ma la peculiarità di questa ospite accanto a me, che è Roberta D'Angelo, è che lei fa un lavoro nell'ambito della musica applicata alle immagini che fanno in pochissimi in Italia, la music editor. Ora chiediamo a Roberta, che tra l'altro ha curato un seminario bellissimo, molto molto tecnico, molto approfondito, con un bel parterre di partecipanti a questo seminario, a questo workshop. Andando, dici il titolo che hai dato a questa tua performance. Allora, la mia performance si è chiamata Il ruolo e l'importanza del music editor all'interno della lavorazione di una colonna sonora. Quindi in realtà forse era più corto il titolo, ve l'ho un po' allungato, però diciamo questo è il senso. E quindi abbiamo parlato proprio dell'importanza di questa figura, che è ancora poco conosciuta in Italia e poco sfruttata in tutte le sue potenzialità, e abbiamo analizzato il workflow
quindi c'è un preciso workflow che si segue diciamo, all'interno della lavorazione di una colonna sonora, il rapporto tra il musicista e il music editor e soprattutto il rapporto con anche con il regista e il montatore, perché appunto il music editor si pone al centro, fa un po' da mediatore tra queste due parti. Quindi il music editor quindi non ha solamente diciamo una competenza tecnica, che quella è la cosa principale, insomma abbiamo capito come di tecnica c'è tanto, ma c'è molta anche politica e soprattutto capacità di adattarsi alle situazioni, ai vari progetti a cui si lavorano, insomma. Che poi tra l'altro tu spazi nella tua professionalità a 360 gradi, poi hai lavorato molto nella serie televisiva, nel cinema, poi con autori anche importanti, Luca Guadagnino, con un compositore premio Oscar per L'ultimo imperatore, Ryuichi Sakamoto, e poi comunque in questi vari ambiti, in queste varie tipologie di approccio, la tua figura è fondamentale, perché soprattutto vedi che è una figura che all'estero oltreoceano c'è tantissima, ma in Italia viene un po' a mancare. Esatto, perché diciamo nel 2018 io poi ho avuto questa possibilità di farmi un'esperienza all'estero, perché volevo approfondire proprio questo mestiere. In Italia trovavo comunque un po' limitante questa figura, perché si riduceva solamente al preparare le sessioni del musicista, quindi della colonna sonora, e poi seguire il mix, mentre appunto le possibilità sono tante, cioè è un lavoro che ha molte sfaccettature, e quindi nel 2018 ho avuto la possibilità di seguire una lavorazione di un film inglese, lavorandoci per tanto tempo e seguendo questo music editor che insomma con cui insieme abbiamo veramente lavorato molto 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 bene, e l'anno dopo sono tornata per seguire anche altre produzioni, e lì ho capito come questa figura effettivamente è veramente cruciale soprattutto in certe lavorazioni dove magari il compositore è poco presente, oppure il compositore magari non riesce da solo appunto a dare luce alla colonna sonora, perché o semplicemente a scrivere su scena, soprattutto nella serialità questo accade spesso, perché appunto si deve produrre una quantità di musica veramente importante, e il music editor serve proprio anche a questo, diciamo, a prendere delle decisioni, cioè è un rapporto che poi si instaura anche e diventa bello perché di fiducia, di aiuto reciproco, e secondo me il bello di questo lavoro è proprio il poter lavorare in team, ecco, perché appunto, come dicevo anche nella masterclass di oggi, è un lavoro che non si fa che il compositore non fa da solo, ecco, e secondo me avere degli input da altre persone del suo team, ovviamente da persone da cui si fida, sicuramente è un aiuto molto grande. Perché poi tu ci hai fatto vedere anche un po' il tuo lavoro e nello specifico, poi hai parlato di questa serie TV che ha avuto molto successo su Amazon. Questa Bang Bang Baby, che è una serie Amazon, che è la prima serie Amazon italiana, però distribuita a livello internazionale, e al momento sto seguendo la seconda serie Amazon italiana internazionale. Quindi diciamo che con l'avvento delle piattaforme di Amazon e di Netflix il mio lavoro si sta internazionalizzando un po' di più, quindi vengo chiamata molto prima, quindi seguo un po' meglio tutta la lavorazione di una colonna sonora, e mi occupo anche delle musiche di repertorio insieme al music supervisor, e quindi diventa un lavoro che è un po' più completo, cioè diventa anche più appunto creativo, e quindi insomma tante soddisfazioni, devo dire, tante soddisfazioni. Esatto, tu ci hai fatto vedere come hai proprio avuto un elemento proprio cruciale, è stato un elemento cruciale nell'apporto delle musiche di Santi Pulvirenti, che conosciamo benissimo, che poi ha lavorato molto con Paolo Bombino, ha curato le musiche della Mafia uccide solo d'estate, la serie TV, e non soltanto, ma proprio quasi modificando, ovviamente con il pieno consenso del compositore, alcune sue creazioni, la mole di una quantità enorme di creazione di materiale, per poi apportarti con il tuo mestiere, che è quello proprio di andare poi a non manipolare, ma quasi a cambiare
Sì, diciamo che ci sono delle situazioni in cui appunto in questo caso è stato proprio Santi, che abbiamo lavorato benissimo insieme, devo dire ci siamo trovati proprio, siamo proprio capiti, ecco. E quindi lui cioè, si è fidato di me e quindi mi ha detto ok, su questa scena lavoraci tu, mi ha dato tutti gli stem delle musiche e quindi io ho avuto la possibilità di diciamo appoggiare queste musiche sulla scena, quindi scegliere cosa mettere e attraverso l'uso degli stem appunto adattarle su scena. Ovviamente c'era una motivazione, cioè in realtà il montatore aveva fatto una scelta che non era adeguata per quello che erano le aspettative di Amazon e quindi c'era una necessità di modificare la scena con un'altra musica e diciamo in quel caso appunto ho avuto un ruolo molto creativo, ecco, quindi e questo mi succede molto spesso, cioè secondo me il bello di questo lavoro è anche proprio questo, cioè che non è semplicemente ok, porto le sessioni al mix, seguo il mix, che quello va benissimo, è il lavoro base del music editor, però poter seguire, diciamo, poter essere d'aiuto, ecco, poter essere d'aiuto per un compositore in questa fase qui, secondo me dà soddisfazioni a me, ma anche al musicista, perché comunque risolvi tanti problemi e soprattutto appunto non diventa più un lavoro solitario, diventa un lavoro di collaborazione tra non solamente noi, ma poi ci si mettono anche il montatore e il regista. Devo dire che tutti quanti poi insieme, cioè il lavoro del team secondo me è fondamentale. Infatti questo e poi ma d'altronde il lavoro del team è quello che poi con col quale nasce il cinema. Il cinema esatto, è team, è gruppo. È gruppo. Quindi... E quando tutte le parti riescono comunque a lavorare bene, per questo c'è una fiducia, allora secondo me il prodotto ne ha solo che un vantaggio, ecco. Perfetto. Guarda, allora intanto ringraziamo Roberta perché tra l'altro, come abbiamo accennato in testa, il suo lavoro in Italia si può contare con Sì, siamo veramente pochissimi a Roma, diciamo, a dedicarci a questo lavoro full time. Ovviamente ci sono anche tante altre persone che magari fanno questo lavoro, poi si dedicano ad altro, sono assistenti del compositore o sono montatori del suono, magari. Però devo dire che chi si dedica a questo full time veramente siamo pochissimi, posso dire 3-4 forse. Infatti, poi lei è molto internazionale perché tra l'altro ha lavorato veramente in varie parti d'Europa e non solo. Mm-hmm. Quindi comunque è una figura molto interessante che abbiamo trattato pochissimo su Soundtrack City e quindi ci fa proprio onore e piacere averti come ospite. Poi una ragazza giovanissima, quindi giovanissima, grazie, giovanissima. E allora, guarda Roberta, una cosa che ti chiedo per chiudere questa intervista è instilla il piacere, magari la curiosità e la voglia di appassionarsi a questo tuo mestiere a delle tue future colleghe, colleghi e magari proprio dargli quella curiosità di fondo, per dire il music editor, quello sconosciuto, in realtà e questa è una bellezza di questo lavoro incredibile. Sì, perché comunque è un lavoro che appassiona molto, quindi se ha appassionato me penso che possa appassionare tante altre persone. Non so cosa dire per dire bene. Soprattutto che non deve avere una formazione, cioè deve avere per forza una formazione musicale o... No, non necessariamente, io appunto non ho una formazione accademica, quindi vengo da tutt'altro mondo perché comunque ho studiato arti visive e poi mi sono laureata in cinema documentario, mi sono avvicinata al cinema quindi da un canale un po' diverso e sono sempre stata appassionata di suono e di musica, quello sì, e mi sono affacciata appunto a questo mestiere facendo la montatrice del suono e poi quando ho capito che c'era la possibilità di montarle le musiche di fare questo lavoro mi sono proprio buttata, cioè proprio ho detto bellissimo, questa cosa la voglio fare perché è vero che è bello scrivere la musica e fare i compositori, però montare anche le musiche c'ha il suo perché. Comunque c'è ci vuole un certo orecchio. Ci vuole un certo orecchio, ci vuole una certa sensibilità, bravissimo. Un gusto che poi ovviamente il gusto è molto personale, quindi magari il proprio gusto non corrisponde a quello che poi della committenza, però a volte quando si creano quelle sinergie particolari veramente hai tante soddisfazioni, quindi secondo me è un mestiere su cui bisognerebbe puntare un po' di più, bisognerebbe istruire i ragazzi magari ad avvicinarsi a questo mondo che
appunto, come dicevo prima, è un po' poco conosciuto ancora. Bene, io guarda, il tuo entusiasmo ce l'hai trasmesso tutto. Ok, meno male. Guarda, è Meno stata male. bravissima anche a spiegare un lavoro che comunque ha le sue complicazioni, le sue peculiarità, le sue strutture e sovrastrutture e sottostrutture, quindi comunque in ogni caso è veramente un lavoro bellissimo, mi piacerebbe farlo, te lo dico già. Magari poi vengo da te e mi insegni il mestiere. Allora, intanto salutiamo Roberta D'Angelo, la ringraziamo qui al Mercurio Grazie a te. d'Argento, questa 4ª edizione, e niente, salutiamo tutti, saluto il mio socio che non c'è. Ciao Marco. Alla prossima, grazie. Ciao. E grazie alla piccola Roberta. Grazie a te.